è così. Come un fulmine a ciel sereno, come un orologio che si blocca improvvisamente, senza una ragione apparente, ma così, alla tua età. Troppo pochi per un ragazzo che aveva un sogno. Avere una palla tra i piedi e amare quello che facevi. Avere una palla tra i piedi fin da ragazzino, con il sogno di giocare per una bandiera, per due colori che uniti insieme hanno fatto una differenza enorme. E poco importa se fosse Serie A o Serie B, se fosse primavera o prima squadra, il tuo sogno, il tuo desiderio era quello di giocare per il Cagliari, per la tua squadra, la squadra della tua città. Quanti gol che hai servito, quanti gol che hai tirato, quanti gol avrai mancato, quanti pianti e rabbie, calci agli armadietti, quanti santi che avrai tirato giù nella tua carriera così fulminante e bella, qualsiasi fosse. Una vita così, una vita così bella, nessuno se l'aspettava. Ma adesso, Andrea, tu sei lì, con Astori, con Gigi, il nostro amato Gigi, rombo di tuono, e anche con tanti altri calciatori che come te amano avere la palla tra i piedi. Ma ora siamo solo noi, le persone che si devono porre tutte queste domande. Tu vai e non preoccuparti per noi. Vai, Andrea, vai e calcia ancora quel pallone. Calcia.